Guardalini e Baresi Occhio a Dio La scarta Bravo Antonio Vai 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 Ai Occhio a Scusi Ma da dottor Scorri se a scarpata Dai Padua dietro Ma non è meglio farmi qui? Sì! Connetto, porca troia! Porca! Che cazzo! Che cazzo! dai dai ma che buona questa dai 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 la speranza no no se muoreva qui se muoreva andò buono buono non è questa ma guarda mi sento guarda i poli li vuoi il falo di mie schiaccessa Ehi, ehi, non ci posso credere, non ci posso credere, che affatto? E' buono, ma è buono. Non lo fare, non lo fare che inutile. Non lo fare, non lo fare, non lo fare, non lo fare. Piano, scappai. Buongiorno Buongiorno